eterno donata porco dimmi di che colore è il cielo che oggi non vedo dimmi delle stelle se sono nate o dormono ancora hai dato un nome alla luna che ora non posso ricordare tra un attimo sarà un secolo che esisto ancora un minuto e sarò anima per sempre